La mia mamma vel che fila all'inges Mi all'inges ingratulare più se un pozzo sia un po' di lola La mia mamma feda singe da Disney La mia mamma vel che fila e mi pespa file La mia mamma vel che fila al martes Mi all'inges ingratulare più se un pozzo sia un po' di lola La mia mamma feda singe da Disney La mia mamma vel che fila e mi pespa file La mia mamma vel che fila al mercù Mi all'inges ingratulare più se un pozzo sia un po' di lola La mia mamma feda singe da Disney La mia mamma vel che fila e mi pespa file La mia mamma vel che fila e mi pespa file La mia mamma vel che fila e mi pespa file La mia mamma vel che fila e mi pespa file Mi all'inges ingratulare più se un pozzo sia un po' di lola La mia mamma feda singe da Disney La mia mamma del che fila mi pespa file La mia mamma del che fila al venner Mia al venner sia sulla sender Mia al giobbiamo tutta la lobbia Mia al mercato vado d'aperto Mia al martesio gioco le carte Mia all'insengretto le pelze Un pozzo sia un po' d'olà La mia mamma è da singh e da dis La mia mamma del che fila mi pespa file La mia mamma del che fila al sabà Mia al sabà c'è pure la paga Mia al venner sia sulla sender Mia al giobbiamo tutta la lobbia Mia al mercato vado d'aperto Mia al martesio gioco le carte Mia all'insengretto le pelze Un pozzo sia un po' d'olà La mia mamma è da singh e da dis La mia mamma del che fila mi pespa file La mia mamma del che fila a testa Mia al feste un po' d'olà Mia al sabà c'è pure la paga Mia al venner sia sulla sender Mia al giobbiamo tutta la lobbia Mia al mercato vado d'aperto Mia al martesio gioco le carte Mia all'insengretto le pelze Un pozzo sia un po' d'olà La mia mamma è da singh e da dis La mia mamma del che fila mi pespa file Mia al manco è da dis Il tetto è nuovo Lì ho messo tutte le spinacce Vedete che stanno vedendo C'è quelli allungati lì Sono spinacce L'arriano cipolle E poveri Perfetto è l'ascio? è l'ascio? fammi vedere sopra, non mi hai mai fatto vedere ma che bello, troppea lunghe, troppea lunghe ma nonna, un chilo no, un chilo sarà meglio è lì dove arrostisce? un angolo di paradiso è che tutto è in salita tutto è in salita così al primo piano adesso che sono bella, non staggo il quarto piano adesso che sono bella, le cose non vanno male e non capisco il piede a comprare un po' dalle, alle l'America cambia dai plissi alle, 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 alle alle, alle, alle l'America cambia dai plissi ieri era di Pasqua i giudizi sono carriamo in una baracca con la faccia stracca e smie una saracca sono proprio più a me a un bel cavoli fiù tutto quello che c'era l'altro provimento che era tutto e lei la vista curta si era un entri di dal nas tira a base e pinota tira a base e pinota e lei la vista curta si era un entri di dal nas tira a base e pinota lei basa al contorno al gas oh! madama gacchapa checiones diet Tabacchia è a della muss SH oh! madama gacchapa che riesce a andare via e deve stare attenzione che riesce a andare via che riesce a andare via Vladì come darà a la mia o? madama gacchapa Gallo in una scena anno una spena prima la continuar gacchire ho! madama gacchapa che riesce a andare via e deve stare attenzione Che il civica salporto, che darà contravenzione Oh madame cacciaba capia, che portava via, che farà tensione Che il civica salporto, che darà contravenzione Ma te poi stai bene Quelli hanno fatto la villa in mezzo al bosco Con quella casetta lì sotto Quelli sotto con la casetta La villa in mezzo al bosco Ah lì che ho fatto No ma la casetta lì non è una villa È un garage Eh non lo so però Sai come dice il monumento in mezzo al deserto Poi anche qua Dargli un'asfaltatina Eh ma quanto è questo? Su alle combe l'hanno asfaltata fin sopra Ah fin sopra? Tutto Ma chi l'ha asfaltata? Il pagamento del lago o il comune l'ha fatto? Non lo sai? Mio figlio Eh sì tu Sì Loro hanno il permesso L'aveva messi d'accordo il mio suocero Tutti io, 8, 9 Infatti è stato l'unico A riuscire a mettere d'accordo 9 persone Per allargare la strada E di conseguenza per asfaltarla Volevo venire su a piedi ma Eh? Eh? Dormevi qua? No, piano piano ce la faccio Eh? La macchina? Non la vedevo più? Adesso cosa mi conviene? Andare indietro? Eh? Sì sì Fai che tu macchia Ti dove vai a casa? Vado giù Ma io vado Vai fino a fascinare ancora È fresca? Non possiamo bere? No No Io non ho il vaccino Tu sei vaccinato Tu sei vaccinato e muori prima di me Se vuoi scommettere Ma io mi avvicino E qui smetto di scorrere Me coglioni che è fredda Madonna Buona Buona è buona ma Frida Questa è la casa di Nada Questa è la casa di Nada Sono qui Ma c'è la macchina Questa è la casa di Nada Aspetta Aspetta Se la vedo lì Ma magari che vediamo quando passano il cuore Lo sono Ecco qua Questa è la dentro Nessuno è del cuore Lo sono le foglie C'è un posto dove ci sono i foglie Però voglio solo vedere l'ambiente Quello che è Facciamo un giro Ma non ce n'è Neanche a pagare a peso d'oro Nessuno li trova Ma anche per dire Questa cosa dei foglie Non possiamo quando c'è qualcosa Mi viene a prendere Vengo a casa tua Andiamo a farti un giro Sai Andiamo lì nel posto Io giro Lì vicino Piano piano Te vai tutto dove cacchio vuoi Tanto così Per Allora è una nuova Eh Figo se te Adesso mi lasci qua Io piano piano Fino alla macchina L'arrivo Sai Piano piano Poi un po' alla volta Mi sblocco Ste Cazzo di gambe Lì è un pilone Dove c'è scritto Tutti i morti Comunque qua L'ho fatto Con l'altra macchina Ah Lì giù Allora ci sta la macchina Lì dove vado io Funghi In primo posto E qua Io vado a vedere Sai se c'è proprio cosa E vedi su E vedi su E vedi Allora ci sta la macchina Allora ci sta la macchina Allora ci sta la macchina Allora sono esattamente 26.6 Quasi 30 km Sì però in salita Sì però in salita così Però in salita Eh sto cacchio No però è stato proprio bello Perché l'ultima volta E' arrivato fino a macchina Può essere E' arrivato fino a macchina Sì E' arrivato fino a macchina E' arrivato fino a macchina E ho detto Vabbiamo a salire Soprattutto che adesso Il piloto è tutto asfaltato Ma c'è Dei pezzi asfaltati Dei pezzi L'ultimo pezzo No è tutto sterrato No ma è un po' di Papa no Penso adesso scendo Perché comunque In caso Io ho già Sono andato anche su Fino in punta Ma te sei allenato Ma l'ho caricato in macchina Uno che andava su E poi ho detto In vicino Vengo giù Ma la mia Non ha ammortizzatori Niente Sono arrivato giù E avevo tutto scassato Perché gli fa tutto così No viene giù Sì sì no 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 Invece questa è già ammortizzata Questa è già Ammortizzata Di poi Praticamente E quella elettrica E quella elettrica Sì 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 Esatto Perché è un'altra cosa Così chiudi E poi quella dietro La stessa edempica cosa Quindi è già un po' Come una motoretta Sì nel senso Che per essere Una motoretta Devi pedalare Nel senso Che non ha né motore Né niente Una normale È ottima Perché comunque Ha la bio ammortizzazione La puoi regolare Per esempio Nell'asfalto Metti tutto un po' più duro Così almeno E poi adesso Non hanno più Tante corone Lì davanti Ne ha solo più Sì adesso C'è solo con una corona Una corona E ne ha Facilità Un po' la pedalata E come mai è più piccolina Davanti Perché così il cambio Diventa anche meno complicato Perché comunque Con tre cambi Praticamente Tre di qua Magari un tot di là Ogni volta col cambio Cambi quello Infatti io ce l'ho così E non ci capisci più un cazzo No ma più che altro Ti può creare sempre problemi Crea sempre problemi Infatti la bici poi Appena finisce Dovresti mettere tutti Ma il mio è il cambio Problemi non è Se si nasce in tre giorni Non è un problema Il mio è il cambio Esatto Il cambio è solo quello là Il mio cambio Il problema non è A Perché è un cambio buono Certo Shimano Deore L'XT È il più bello Che c'è Ok Però Io ero sempre sulla corona Grossa davanti Mi spaccavo le gambe Mi affaticavo E non combinavo una mazza Certo Invece dovresti stare Su quello piccolino Così è un'altra cosa Ma io vorrei prendere Quello elettrico Ma con quell'elettrica Ti diverti Ma a tutti mi dicono Io la consiglio Cioè soprattutto anch'io Io penso dopo Comunque magari Ma una di queste Una di queste Quanto spende Guarda questa qua Di destino È 2.500 Ma io l'ho pagata Il tipo mi ha fatto Un prezzaccio 1.550 Perché era di seconda mano Eh E invece un'elettrica Un'elettrica Una buona Parti più o meno dai 4.000 3.500 4.000 Magari di seconda mano Nesserebbe qualcosa Con il prezzo Buona Che magari Veniva a 7.000 Adesso ho visto su Facebook Apra Gelato Vendono tutte quelle Che hanno usato Nuove Quest'anno Perché le cambiano Tutti gli anni Però non c'è un prezzo Uno le ha detto Mettere un prezzo Pende tutti Grazie